Sistra 3, meno 50 Sistra 3, meno 50 E ritarda poco, destra 5, meno piena 50 E destra 6 50 adossati dritti E destra 6, lascia poco Sistra 5, meno In destra 4, più stretta alla fine 30 Stacca, sinistra 5, 10 Tornante a destro Sinistra 5, 10, tornante a destro E sinistra 6, vai, 80 6, vai, 80 E sinistra 6, 50 E lascia a destra, subito, subito Tornante a sinistro, 100 Lascia a destra, tornante a sinistro 100 E a fine cementi, tornante a destra, stretto No, a fine cementi, tornante a destra Stretto, no E sinistra piena, vai 50, e destra 6, dosata E lascia a sinistra, subito Destra 3, meno Che chiude 2, più no Chiude 2, più no Subito sinistra 3 In sinistra 2, più Apre, no 2, più Apre, no 80 E al verde, tornante a sinistro Al verde, tornante a sinistro E destra piena, 20 E destra 3, più corta 40 Tornante a destra, no 80 Alla pianta Alla pianta Sinistra 3, più corta 30 E lascia a sinistra Subito, subito Tornante a sinistro Lascia, sì Tornante a sinistro Ritara Tornante a destra, no Tornante a destra, no Subito a sinistra piena Vai, 30 Tornante a sinistro E destra 3 piena Subito, sinistra 5 30 Tornante a destra, no Bucco E sinistra 3 piena 30 3 piena 30 Sinistra 5 50 E lascia a sinistra 10 Tornante a sinistro, no Bucco E destra piena 30 E destra 4 Che chiude 3 E chiude 1 Le fettucce sporca Occhio Chiude 1 Le fettucce Sporco In sinistra piena Apre Sinistra piena Apre E la pianta Tornante a sinistro, no No In destra 3 Chiude 1 5 Vai 5 Vai 100 E al vero Destra 4 Meno meno E un 4 Meno meno 20 Destra 3 Più lunga E un 3 Più lunga 30 E sinistra 4 Meno Sudosso Corta Stretta 20 Pieni dritti In sinistra 5 Pieni in destra 6 E al N In destra 4 Più più 30 E un 4 Più più E al palo Sinistra 1 Corto Stretto No 1 Corto Stretto No E destra 3 Meno E un 3 Meno 80 E dosso dritto 40 E destra 4 Meno Lascia a sinistra 3 più chiude 3 più chiude Ok Stacca il pen Meno 2 Bravo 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 Oh Oh No No